della morte di un Dio. Empia Sione. Creati festi. Il suo sangue sparso infonde nel tuo cuor somma allegrezza. Il pianto della madre. E di lamenti. Insulti pur con le festose grida. Ai tuoi delitti e pronte fulmini che punirti dee. Lungi no. Non sarà. Anzi. Venire l'esercito stil che ti circonda. Vengo al vento a spiegar mille bandiere. Sventolar su gran cimer le piume. Vengo una selva di lucenti acciari. Percorsi tra loro. Sette anfaville. O del fracasso ancor. O del rumore. Del feroce destriero. Che fa la valle d'ogni parte e che giarda i suoi nitriti. Le tue mura l'assedio stringe! I figli tuoi, difenderti non vanno. La morte ti sa agire in vari mago. La seguono la peste. E orrendi mali! Siete più crudel, tange e ti strugge. Insopportabile fame, i suoi furori fa soffrirtelo ancora! Ora tra loro. Sì, negli avelli li ossa sepolte a disserrarsi vanno, per fare orrido pasto a gente infame! Felice bambino. All'empia madre far cibo dovrà. Tutto terrore! Tutto scompiglio, figlia! Venire nemico da trionfante entrare nelle tue mura. Preda d'altrui sono i tuoi tesori. Le vergini pudiche esposte sono al feroce guerriero. La licenza a soffrire dovranno del militar superbo. I cittadini scoprire il sangue. Masticato da sangue il pavimento. Tutto ciò io vedo. E tu! Tu! Tra tanto esulti. Commesso.
quegli affanni ormai. Calma, signora. Calma il tuo dolore. L'alto decreto adora pur del gran fattor supremo. Il peccato dell'uomo, un sacrificio anche chiede da te. Il figlio tuo, se stesso, offrì in olocausto al padre. Soffoca tu della natura i gridi e di madre l'amore offrisce a Dio. Thank you.
e poscia un laccio gli si leghi nel collo e si trascini nella valle di Rigum il giumento, gli si rompano l'ossa e a poco gli si strappi la carne e via sua tomba il crudo ventre di rapaci lupi. Dal suo busto il capo infame si infilzi su di un'asta e si vada per tutta la città con grida e onte, e la lingua si strappi dall'empia bocca che offese il nome, i sacerdoti. Fermatevi! Qual è l'empio furor che vi trasporta ad inveir contro d'un corpo sangue? Le belve più crudele, le tigri carne, sono ben fieri di voi! Che speri? Che pretendi? Che vuoi? Parla, Giuseppe! Che libertà! Lasciate il corpo estinto del supremo fattor, che in chiuso avello si deve rinserar. Che dici? Tu che ti vanti interprete del giusto e fido esecutor di queste leggi, come difender poi uno scellerato? Adultare ancora. Gli altri prodigi non fanno stupire. Dal lume, Jake. L'acqua scaturì da un duro sasso. Ad un soggetto suo sorge l'estinto. Sane e lebroso. Gli ancor favelle il muto. E chi non sa che la feral tempesta ad un suo cenno fugge e sparisce. Tuona lì la tua ciel strisce segnando di livido color e in mille parti par che si sbrani e si divide il cielo. Un'altra nube mostra orrida notte, impallidisce il sole e fa presente del mondo tutta la feral rovina. Segni ferali ed orride come t'appariscono in cielo. Larve funeste sangirando ogni parte e spettri orrendi. Mugge la terra e sembra errante il globo con simile d'orror fischio ai venti. Guerra mortal austro con Borea. Va il mar fremente con esplosi flutti, le stelle a fragellar, gonfio e superbo va il mondo ad inondare e morte appresta. Fugge dall'air l'abitator volante che l'asil non ritrova più in quercia amica. Vedi il pesce guizzar dove nel lido. Pianto, desolazione, terrore e lutto regna nell'universo e il muto aspetto si
attende ormai l'inevitabile fine. Tali erano le città quando di repente apparve il Nazareno, annunciò che tacque i tuoni e si fermarono i venti. Torna a brillare il sole, il lieto aspetto. Placido torna il mare e va tranquillo. I suoi lidi all'ambir con l'onda cheta. Chi può dar legge alla tempesta e ai venti se non del ben creato il Dio supremo? Che volete di più? Il tutto è falso. Miracoli non sono per chi non crede. Scosso un'esca vil del basso borgo inerte. Arte dell'impostor, spregio dei grandi. Questo è dell'impietà del mezzo usato, che di filosofia nel manto ascosa mostra si fa di perigliosi errori, che confitti sembianti spirti inganna, seduce sensi ed avvelene cori, feste di nazioni che ognor promuove la valentesa libertà, che posce in aperta licenza ognor trabocca. Tema però che verità sul puote mostrare al mondo il suo più vero aspetto. Ma tu, che tutto di negar presumi, al morir di Gesù visto non hai rabbrividito ed oscurato il sole, vacillante va la terra e treme bonda, a gemente la natura unir le grida, spinti e respinti gli elementi insieme agli entrar vicino al primo nulla. Dai prodigi uniti, opra saram di un insensato caso. Vani sofismi d'impostor raccorto che offende religione e sacri riti del giusto e del dovere, e che opprima e lega il libero pensiero e ci costringe a tradir coscienza, religione e nome. Finiamo di carrir. Lascia granduce che il corpo di quel Dio che fisso in croce si goda al fin de sepolcrare l'onore. Esser ciò non può. E io la voglio. E tu? Temerario ardisci imporre su di noi, chi ti fece superiore alle leggi i nostri riti. Sai che la tomba
che da Dungalfin. Invan lo speri. Il nostro Nazareno reo non fu mai. Quindi tomba per te. E ben discosta. O pentir ti farò di un tanto ardire. Vil dell'impostor plebeo che si finge esser morto ed ancora vive. Tacimi, Sandro, ed ubbidiente, umile, il capo inchina chi può comandare. Oggi Pilato vuol che sepolto sia il Nazareno, e la cura di ciò lascia a Giuseppe. Ecco, l'ordine suo. Guardalo e trema. È l'aquila romana il suo suggello. Quell'aquila superba e trionfante che volando dall'uno all'altro polo formò il destino dei regni e dei domini. Né tu opporti poi con la violenza al preside romano. Sai con qual forza sa Roma conservare i suoi diritti. E quindi in Pontio rispettar tu dei, il Senato Latin, Tiberio e Roma. Abbia o io, furore, dunque Pilato, mano mettere legge ai nostri lidi. Ah, non vi aver per Dio, cocci mi Sandro debba vi apparir, che nell'estremo periglio vi sono. Finché son vivo, si deve morir, si muoia, e la mia morte trascinarsi dovrà ad altrui fina. Venga, Tiberio, pure, di nulla, io temo. Ed è pur vero che un villinzetto, un nulla, osi insultare il Campidoglio e Roma, il Senato Latin che vinti regi, con la sversa servì il tratto da schiavi. E quel Tiberio, al di cui piesi prostran, il molle sibarite, e il fiero drago. Grida pur come vuoi, di nulla io temo, capace di timor non è il cor mio. Taci, ed ascolta, inutile il garir, o bella forza, resister non. Natura insegna i perigli vitali quando son certi. È inevitabile il morir se resti, e se anche potrai campar la vita, dichiarato sarai perfido, infame, perché ardisci a Pilato oppor la forza.
alla necessità, ormai si ceda e vai al Campidoglio, a Roma, i tuoi lagni, Cesare, ascoltarne il popolo romano, anche il Senato, ascoltarti dovrà, che l'ombra vana di passata grandezza ancor conserva, dipingerei il preside Pilato, il nemico più fier che sappia Augusto, e comparsi e procacciati testimoni, lo farei risultare un reo di Stato, e dirai che volle il lanzarense volto, perché nemico fu da Augusto e Roma, e poi coloro che si trova dentro il Tempio, condannare pare Ponzio Pilato. E loro ancora, sia nell'Erio del Tebro, trova aperta la via. E ben son teco, guidami dove vuoi, più non discerno il bene. Pilato rispettarsi farà. Forse il castigio scellerato otterrai dai tuoi delitti. Dopo intanto, Giuseppe, al tuo bell'agio scendere Nazareno dalla croce. Dunque, Fever, gli sarà concesso di toccare le sacre membra del supremo fattore, che al suo cenno fece la terra, il cielo, le stelle e il mare. Diede alla terra animali diversi, diede al vasto cielo abitator volante, e lo spumoso e muto armento all'onde. Diede il lucido sol, che coi suoi raggi moto infonde calor, bellezza e vita. Con qual sapienza poi alta e profonda ne regola le cose anche insensate, e l'intero creato un'ombra vana all'augusto suo cenno potrebbe fare a nulla tornare il mondo intero. Ma l'amor suo, alla potenza uguale, lo fe venir tra noi. Il sacro sangue volle ancora versare per l'uomo infame. Oh, sovruman portento, oh, immenso amore! A compiere la grande opera. Andiamo, amici. Nicodemo, vien meco. Eccomi pronto. Scendiamo Gesù dalla croce. Anch'io, Giuseppe, aiutarti voglio. E felice sarò se possa infine imprimere su quel pio amato e sacro gli ultimi baci miei. Offrirti voglio in uno caso dei voti, che sono i sol che un cor perverso e frane può presentare il suo fattore in dono. Eccomi ai piedi tuoi. Senti il Dio.
dunque, Signore, il tuo perdono. Io nell'errore, oscillato e morto, le leggi spezzai e di tuoi riti, ed un culto seguì infame, ed empi. L'inferno impostor con modi d'arti, venerabile resi al mondo ignaro. Ecco dunque il mio fallo. Tuo cospetto lo depongo, Signore. Tua clemenza concedi a me dall'alto del tuo perdono. Questo serto crudel d'acute spine, le tempie traforò del sommo nume, onnipotente destra, al cui ebbe comando l'istinto, il cieco lume, grande strano possente, oh qui tu sei, con un chiodo crudel fisso qui in croce, oh sovruman portento, oh immenso amore, infame chiodo, tu la manfurasti dell'innocente onnipossente Dio. Lugubre, pronto mai a trasportarle chiusa vela.